Sei quasi brutta, priva di lusinga, nelle tue vesti quasi campagnole. Ma la tua faccia buona è casalinga, ma i bei capelli di color di sole, attorti in minutissime trecciuole, ti fanno un tipo di beltà fiamminga. E rivedo la tua bocca vermiglia, così larga nel ridere, nel bere, e il volto quadro senza sopracciglia, tutto sparso de felidi leggere, e gli occhi fermi, liridi, sincere, azzurre, d'un azzurro di stoviglia. Tu m'hai amato. Nei begli occhi fermi rideva una blandizie femminina, tu ci vettavi con sottili schermi, tu volevi piacermi, signorina. E più d'ogni conquista cittadina mi lusingò quel tuo voler piacermi. Ogni giorno salivo alla tua volta per il soleggiato, ripido sentiero. Il farmacista non pensò davvero un'amicizia così ben accolta quando ti presentò la prima volta l'ignota villeggiante forestiero. Talora già la mensa era imbandita, mi trattenevi a cena. Era una cena d'altri tempi, col gatto e la falena, e la stoviglia semplice e fiorita, e il commento dei cibi, e Maddalena decrepita, e la siesta, e la partita. Per la partita verso 21 ore giungeva tutto l'inclito collegio politico locale, il molto regio notaio, il signor sindaco, il dottore, ma poiché trasognato giocatore, quei signori m'avevano in dispregio. M'era più dolce starmene in cucina tra le stoviglie a vividi colori. Tu tacevi, tacevo, signorina, godevo quel silenzio e quegli odori, tanto, tanto per me consolatori, di basilico, d'aglio, di cedrina. Vedevo questa vita che m'avanza, chiudevo gli occhi nei presagi grevi, aprivo gli occhi, tu mi sorridevi, ed ecco, rifioriva la speranza, giungevano le risa, i motti brevi dei giocatori da quell'altra stanza.